Credo che pure la felicità sia sofferenza. Bisogna amare un essere per correre il rischio di soffrire per lui. Bisogna amarti molto per rimanere capace di soffrirti. Marguerite Lucenaire, fuochi. Trovo questa affermazione talmente vera e grondante di vita, di amore, che mi lascia attonita. Credo che pure la felicità sia sofferenza. La si afferra nelle viscere un attimo e la si perde subito dopo, poiché il tempo non divora tutto di noi. Ci lascia solo eco, brusio, sensazione di impotenza ma anche la volontà di reiterare quell'attimo. Ma corriamo col cuore in gola, che pulsa come un imperativo, un istinto, al di sopra della nostra capacità di comprendere, meno male, che pensare fa danni all'emozione, la rende lucida, mentre deve essere impalpabile forza vitale. Corriamo, dicevo, indefessi verso il fondale di quella felicità di vita, verso quell'albero di cui noi ci sentiamo il frutto. Noi sentiamo il dolore del frutto che cade dal ramo di quell'albero, ma anche il piacere di essere diventati frutto. Io so che possiamo provare l'incommensurabile fortuna di conoscere chi è il nostro albero. Io so che possiamo godere dell'incommensurabile privilegio di capire di essere il frutto di quel ramo, il suo frutto. Eva lo aveva compreso appieno. Oh sì, ne sono certa.